Giovanissimo trapiantato lontano da casa per vincere delle corse ed esorcizzare la nostalgia della famiglia lontana. Alla grande. Sin dai tempi delle prime monoposto. Vittoria già alla terza gara, 12 addirittura nella stagione d'esordio. Alla grande. E la Formula Ford 2000, 21 successi su 27 corse. Alla grande. E il debutto in Formula 3, primo, alla grande. Poi 22 corse e 14 vittorie, alla grande. E poi ancora la Formula 1, la scelta rischiosa di un team piccolo, la Toleman, ma con un ruolo di prima guida, alla grande. E la Lotus, le prime pole position con la puntuale strizzata d'occhio a Gérard Ducarouge, progettista e complice di mille astuzie, alla grande. 10 anni nell'Olimpo dei migliori, faccia a faccia con il coraggio disperato di Mansell, le mille astuzie di Prost, il mestiere e la lingua lunga di Piquet, dividendo con loro i titoli mondiali, ma mai il dubbio su chi fosse il più bravo. 10 anni partendo quasi sempre davanti, là dove per esserci serviva la zampata del campionissimo. Con il turbo o con l'aspirato, con l'elettronica e senza, con l'8, con il 10, con il 12 cilindri, alla grande. 10 anni in movimento sull'asse Monte Carlo, Portogallo, Brasile. Perché non c'erano solo le corse, tante, e le prove, di più, ma anche la famiglia, gli affari, gli amici e le donne, spesso diverse, sempre più belle, alla grande. 96 Gran Premi con un motore Honda dietro la schiena, 32 vittorie, una ogni tre, alla grande. Viaggi dai per il Giappone, 1000 inchini, 1000 sorrisi, molta pazienza e 6 firme su contratti dagli ingaggi favolosi, alla grande. Il sorriso felice del vecchio Soichiro è quello più triste ma ammirato dell'altrettanto vecchio Fernando. Il piacere di avere parlato con loro, di essere stato invitato e soprattutto ammirato da loro. La sfida impossibile con il Ford contro il Renault, attaccati
alla pioggia o alle curve per vedere premiato il talento e il coraggio. 5 scommesse vincenti. Alla grande. Il braccio di ferro con Dennis, il lungo corro non corro, il crollo di Ron. Alla grande. Tutto pianificato nei particolari sin da fanciullo. Il nome che diventa un marchio brevettato, la carriera, i rapporti con la stampa, il tempo libero, la pasta in bianco, ma anche la fede in Dio e le debolezze degli uomini. Ti mostravi come noi, ci faremi come noi. Alla grande. Poi quell'ultima curva, rotonda come gli interrogativi di una stagione in contropiede e insidiosa quanto i rapporti in seno a una squadra alleata, ma non amica. Il piede giù, come sempre, per fuggire dal mucchio e dai dubbi. Lo sguardo avanti e i rivali negli specchietti via via, sempre più piccoli. Le solite cose, Ayrton, se soltanto la tua Williams avesse sterzato. Sarebbe stata ancora una volta una curva delle tue, alla grande. Ma questa volta, di grande, c'è stata solo la nostra disperazione.